La voce del silenzio. Il tempo passa, ma non me ne accorgo. Tutto svanisce intorno, tranne te. Siamo solo tu ed io. Tutto diventa evanescente, privo di significato. Nulla ha più corpo, identità. Nulla è più importante. Le tante voci si fanno sempre più lontane. Le innumerevoli domande hanno trovato le loro risposte. Tutto intorno è pace. Tutto è silenzio. Non temo il silenzio. Ci parla. Ci è amico finché saremo insieme. Ascolta questo suono melodioso. È la voce del silenzio.